Ciao ragazzi, sono Alexander Dario, questa volta in compagnia di Scotti e Milan. Buon divertimento! Attento a star lì, sei molto squishy. Se ti stunna ti sparano una Q. Una Q ciascuno. Scotti, sei andato a fare un gank? Brava. Sì, c'ho il doppio danno. Allora ne ho approfittato. Ti spacco! E' finita la festa, maledetto ragnaccio. Mo' mi piace una ward e tu non mi fai più paura. Ma sì, è seracnofobico, com'è che si dice? Uh, bravo. Aiuto! Arrivo! Mi hanno fatto una gangbang. Oh, piazza una sentri qua? Sì, sì, adesso la piazza. Vabbè, vuoi un tango? Ah, ma ce l'hai. No, mi sono premanciato l'ultimo, se me ne dai uno. Allora tieni, tanto io mi sa che non ne userò molti. Rivedo il ragno maledetto. Ti spacco! Up, curva, please. Già fatto. Grazie. E il munco! C'è un altro tango da darmi. Quanto sei esigente. Tieni. Oh, cazzo no, aspetta. Ah, l'ho fatto cadere per terra. No, no, tranquillo, tranquillo. Merda. Ma perché non mi parte la QG? Ho messo Quick Cast. Vabbè, ho ucciso Bro's Mother. Guarda chi c'è qua. No. È fuori range, mannaggia. No, Silencer è arrivato. Merda. Ah, ci stava distraendo. Minchia quanto mi ha fatto male. Ehm, maledetto, Silencer. Scappa se riesci, Milan. Se hai il Blink, se il Blink, Legend saltagli pure addosso. Sì, ma sottotore non posso. Sì, sì, tranquillo, fidati, ci sono io. Agro io, agro io. No, c'è il Silencer. Ma non me la voglio rischiare, perché poi se loro vengono... Fidati, cioè farmati. Meglio non rischiare. Ma, ma fidati, ascolta, fidati. Hai dietro un Necro, un Dazzle. Hai due cure. Ehm, infatti, stanno dietro. Cacazotto. Ti direi, pussi, come dico ai miei amici. Però, vabbè, sarà un po' delicato. Ecco, qua se vivi in duello avremo... No. Mi hanno preso a me. Dazzle, ma è morto già subito. Ecco, ecco, ecco. Sì, ma... Sto tipo... La culo, la culo! No! Ah, sono io che sono botta a pushare. Forse è anche un po' colpa mia. Ma basta che prendi la torre e sei perdonato. No, no, no. No, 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 no. No, no, no. Maledetto antimago. Voleva aiutarti, Necro, ma ora si trova nella merda lui. Ehm... Ma io l'ho detto. Guarda come lo stupra, mamma. Vai, Gesù, vai diè, vai diè! scusate ho provato fa non volevo fa morire io c'ho il desolatore eccolo lì eccolo lì raga scappa scappa stiamo tutti d'altra parte ok se voglio possiamo partire io posso provarci uno è invis l'altro si link ogni 2 persona sono indietro perfetto bot qua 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 andate alzare i creep io tengo alzatela lì ok ok abbiamo oh cazzo loro lanky stanno pushando vai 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 mena tutto non c'è base race contro una legione 1 eh fra se lo ti fai zonare magari nooo consapevole nooo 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 eee nooo nooo eee bene no niente push andiamo a prendere questo riesci a farvi un duello? ma se lo fa da solo si si se lo fa da sola ma col danno che ha guarda è tutto tuo duella basta che non mi vedono basta di più merda sempre silenziato al momento sbagliato ma il caos è vivo qua e... fategli qualcosa si sono morti male tutti li abbiamo distrutti il mio danno da squarch ha shotato il tipo nel duello occhio all'antimage però eh tranquilli push guys they are all dead vai legend tranquilla tu senza alcun problema vai scotti mi volevo fare anch'io un blink ma... non avrò mai soldi di comprare roba vabbè va bene lo stesso senza creep non ci riesci a fare niente vabbè se puoi mangiarti un anti-mage scegli sempre l'anti-mage tieni un tp tieni un tp ok non colgitelo non lo colgitelo fermi tutti mamma mia io blinco sempre indietro vabbè no torniamo indietro che state facendo? mai tornare indietro e da pussi noi siamo... ahah vergogna non dico uomini perchè poi... perchè poi posso... sembrare razzista razzista sessista quel che è ma che cazzo vuoi? no no non attaccatelo adesso vabbè c'ho il duello è nato che te dico vai sulle baratte mamma mia come sono morti male tutti forse riesco a divertirmi un po' dazzo dazooon si dimmi non dormire non stavo dormendo stavo facendo shopping nel mercato vai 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 no non devi preoccuparti la doppia vai la doppia vai dai ti curo io Perché non voglio fare neanche una morte Ci tieni alla salute eh Sì Eh volevi sui volevi Beh ormai sono entrati nel pallone Continuano a fidare Ed inna qui Che po' mana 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 Nooo non mi hai preso Non eri nel raggio mannaggia Eh lo so lo so Vai a vedere se c'è Roshan fattelo No non c'ho voglia voglio il mededal Così vado in giro e shot le persone Mi diverto Attenta Scotti che sono lì No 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 vai via vai via che sono tutti lì Sono tutti vivi Scotti Scotti Lo so ma poi io so Lo so ma poi io so Up stop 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 Go now go now go now go now Go now go now Senti il russo che ti dice go now go now go now Non riesco a prenderlo Ma porca Eh vabbè Pazienza Sbagliata scusate Ma l'antico Scotti Dono Mi sa che cade Prima che arriviamo noi Ma che Ma che forcia Eh no ma c'è un asco Facciamo i mega dai Ma si dai Va bene lo stesso Hai sparato un critico Gli hai elevato tre terzi della vita Niente mega Vabbè GG Bella partita Mi piace Ma si Vabbè Questa era da registrare però eh Grazie Vabbè